Prima o poi doveva succedere. Il cuore neroverde che mai ha smesso di battere con fierezza ha finalmente avuto la meglio sull'avversario di turno e sulla improvvida sventura. E così è arrivata la prima vittoria per il bitonto di mister Valeriano Loseto che sbanca la città dei Sassi con merito nel recupero della quarta giornata nonostante le diverse emergenze e si schioda al fine dall'ultimo posto del girone H di Serie D. Il Matera di Antonio Finamore appare lezioso e infecondo nello sviluppo di una manovra troppo ruminata e di conseguenza finirà per essere aspramente contestato dai suoi sostenitori. Gli ospiti si presentano con un ardito 4-3-3 con Petrarca fra i pali, Gianfreda e Silletti a dirigere la Maggino Centrale, esterni Tangorre e l'umile fuoriclasse Chiaradia. In mezzo a menar le danze Clemente con la grinta del gladiatorino Mariani davanti il trequartista Taurino a basculare tra le linee, Maffei a Pungere e Moscelli Junior a fare a sportellate. I padroni di casa oppongono un solido 3-5-2 con Pozzera in porta, Sgambati e Visente centrali, Bottalico saggio direttore d'orchestra, Giussi e Ferrara le due punte. Minuto 10, percussione dell'ex Gravina e destro di Clemente su scarico di Mariani, cuoio che sorvola l'incrocio. Alla mezza Moscelli ci abbatta di sinistro l'imbeccata astuta di Gianfreda. Quattro primi dopo, Muscatiello per Maffei che calcia sull'esterno. Prima frazione più bitontina che Materana, per vero dire. Si riparte e dopo 120 secondi il gol che spacca il match. Il fantasista e il mancino fatato duettano sull'estrema sinistra. La difesa respinge, incornata calida di Silletti, Maffei controlla nel cordellare e Fredda Pozzera, 0-1. All'undicesimo Russo a giro su punizione dal limite, Petrarca sinarca felino e mette in corner. Al quarto d'ora stessa scena sulla fascia, inzuccata di Silletti sul fondo. Manu crossa da destra al diciannovesimo e Giussi cicca da distanza ravvicinata. Tre minuti e suppiazzato dalla tre quarti Moscelli ci mette la testa, fuori misura. Poco dopo la mezza parabola da fermo di Bottalico, spizzata di Demoleon sopra la traversa. Infine il signor D'Andrea da Nocera inferiore zirla tre volte e sancisce così il successo che ridona il sorriso ai pugliesi e sprofonda nella depressione i Lucani.